La canzone che lega veramente tutta l'Italia, mi ha fatto una ricerca, mi ha trovato la canzone giusta, adeguata, al nord, sud, centro, e anche le isole, quindi stasera ve la vogliamo proporre, il titolo di questa canzone è Oh mia bella Madunina. La canzone che ora canteremo, di comune accordo, tutti e tre. Eravamo d'accordo, anche Aldo in realtà non si ricorda perché lui l'ho smemorato, ma comunque. C'è la vita, c'è stro tutto il mare non c'è duei alteri senza mangiare, s'craftino… …